Maxi operazione contro il contrabbando di sigarette. Nel Veronese è stata smantellata una fabbrica clandestina con un giro d'affari da 240 milioni di euro l'anno. La Guardia di Finanza di Palermo, su delega della Procura europea insieme ai colleghi di Verona, ha sequestrato a Castagnaro un impianto industriale dal valore di oltre 2 milioni di euro, dotato di attrezzature e macchinari, capace di produrre fino a 4 milioni di sigarette al giorno. Nell'operazione sono state trovate 17 tonnellate di sigarette pronte alla vendita e 8 tonnellate di tabacco triturato, oltre a materiali per il confezionamento contraffatto. Parte della merce era stoccata anche in depositi nel Padovano, a Monselice e Terrassa Padovana, dove sono stati sequestrati 31 bancali di materiali per la produzione di tabacchi e 9 tonnellate di sigarette. I finanzieri hanno individuato gli impianti risalendo alla filiera di approvvigionamento a partire da alcuni sequestri di sigarette a Palermo. Nell'operazione sono state denunciate 13 persone, tra cui 11 cittadini dell'Est Europa tra bulgari e ucraini alloggiati in stanze di fortuna ricavate nell'azienda e 2 italiani titolari dell'opificio. Secondo le stime delle Fiamme Gialle, l'attività illecita avrebbe garantito profitti fino a 700.000 euro al giorno, con un danno annuo alle finanze pubbliche di circa 160 milioni di euro.